L'ultimo ingresso della casa nostra E le mani nere, amore? Questa era la cucina Cioè il salotto Il nostro camionetto è fantastico Ci sono ancora i residui dell'ultimo fuoco che abbiamo fatto noi La mia doccia Super big doccia Wow Super big doccia E qua Ancora una volta L'ultima volta che salgo queste scale Camera da letto Nostra Mia edifiziana Una super vasca Questa è la sua casa Questa è la sua casa Questa è la sua casa Questa è la casa È la sua casa big emotion big emotion how many times we went here and so from this window the weather the cause in that ground so a lot of emotions too many